Si dice che vuoi altri porri vecchierelli di Hollywood e gli è da Francavilla d'estate, vero? C'è anche lo stazionale lì l'opera via, c'è anche la camera con sto ciamato Ah ah, questo è un audio, sapete, Astin, è per te, no? Ah ah, devi sentire come rompia Ah ah, allora c'è stai a Francavilla Ma, a parte che la notte è in su searza quattro orte per gli appisciano, me la vendo Diciamo che l'aria è buona, l'ubosto è bello, solo che non capisco la gente quando parla, ecco Ci vuole che imbaro E allora come fai a farti capire? Tocca a fare le mosse E adesso li vendi due e vado a vedere il doppiatore marchiciano sullo teatro Ma, per Maracomarchiciano dice che è un meglio Tu non hai sentito di mai? Ma io ci sono sentito sui compiuti che ogni tanto mi faccio sentire amici, mi faccio rire, sto sincero Tu non hai, scapperai in oretta a conoscere gli enti di Francavilla, no? Intanto vieni in barene per strada Te li raccomando, guarda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti